è una bruntola sta andando si ma la pioggia guarda oh una bruntola una petola di fasoria vedi? bella Marti tanto è bella come una lucertolina c'è Trigli che è scazzatissima non è per la quale no ma che bella che è no dov'è? dov'è? dai Marti tira glielo su tanto ormai ce l'abbiamo già tiralo su tiralo su eh cavolo c'è la pioggia cioè voglio dire lei pesa sette chili quanto pesa? sette eh cavolo io ero stesso di boffa nel italiano che è bagnato guarda mamma che razzo guarda come si è buttata adesso guarda come si è raccoglata adesso brava brava Marti hai visto come è uscita da lì a lì aspettatelo che sfiga io ero stesso di più non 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 che sfiga che ma che è un